la bici era terribile, mi sono spaccato la schiena, le braccia e il sedere. Poi adesso sto quasi scollinando a Oruro Peak. Veramente molto lento. Io praticamente sono nato a Borgo Manero, ma dopo 10 giorni dalla mia nascita mi hanno portato a Sause-d'Ulx, in una località che è a 1500 metri vicino alla Francia, in mezzo alle montagne. Finché ero piccolissimo mi ricordo che avevo un cane, e con questo cane andavo ovunque in montagna, cioè, ma ero molto molto piccolo. Ci sono passi conosciuti come Montginevro, Sestriere, l'Isoire, Galibier, e sono qua vicini. Io avevo 12-13 anni, prendevo la mia bici da corsa, partivo, facevo i miei giri e andavo di là in Francia, tornavo indietro. Ma questo all'insaputa dei miei, perché non sapevano neanche. Dicevo, ma sì, esco in bici, vado in bici. Poi l'importante è che tornassi. Se non tornavo entro il giorno dopo, magari venivano a cercarmi. From Zero to tecnicamente significa partire dal livello del mare, quindi from zero, fino alla montagna che si è prefissata. Nel 2013 ho stabilito il record Genova-Montebianco, quindi sono partito da Genova, ho fatto 300 km in bici e 16 km a piedi fino in vetta al Monte Bianco. Genova, Montebianco, poco più di 16 ore, abbiamo capito che questo tipo di attività calzava a pennello a Nico per le sue caratteristiche fisiche e psichiche. Nel 2015 Mare del Cile, vetta della Concagua, circa 200 km in bici e una quarantina di chilometri di corsa fino sulla vetta della Concagua, che è 6.963 metri, la montagna più alta delle Americhe. Nel 2016 Mar Caspio Elbrus, 5.642 metri, quindi 500 km in bici circa, 14 km a piedi fino sulla vetta dell'Elbrus. L'Elbrus impressiona perché è la parte più faticosa e più lunga, non che sia trascurabile la vetta, però è stato i 500 km in bici dal Mar Caspio alla base dell'Elbrus. Questi 500 km in un caldo torrido e 100 km di vallata per arrivare al campo base con sali e scendi avevano distrutto Nico, proprio così esaurito l'avevo visto solo alla Race Across America. Il
Kilimangiaro è un abbinamento dei due, cioè c'era la quota e c'era anche più di 400 km in bici, quindi era un mix tra la Concagua e l'Elbrus. Ivo Tiff. Ciao. Ciao. 2 manutenzioni da fare. Sì. Segno? Sì. Me ne lasci, sì. Sì, beh, Bianchi. sì. Dimmi. Quando mi alzo in piedi fa cric croc da qualche parte, qua davanti. Sia col 50 che col 34 fa... Beh, lo togliamo allora. Così non beh, è il no. problema. Appunto, tanto non serve. Quando fa male un dente lo togli e Ti cambi guarisci. Questa sarà la bici che userò in Tanzania, con cui farò i 380 km da Tanga all'entrata del parco, quindi sopra Moshi. Ho scelto questa bici perché su questa c'è la possibilità di freno a disco, quindi c'è la possibilità di montare un copertone molto più ampio del normale, del solito, perché la strada pare che sia anche la parte asfaltata molto brutta e in più avremo 30 km di sterrato da fare. Lo sterzo è più alto del normale, quindi è una posizione più comoda, più confortevole. C'è un rapporto un pochino più grosso dietro, non il solito 28 ma un 32 denti, e davanti ha un 50-34, in modo che si possono fare anche le salite un pochino più agevolmente. Monterò 2 ruote più leggere in carbonio per ridurre un pochino il peso della bicicletta. Senza borselli, scarica e senza le borracce piene d'acqua, e sugli 8,5 kg. Spero che al limite, al massimo, succeda qualche foratura. In caso di foratura mi fermo, cambio una ruota e poi riparto. Solitamente quello che spaventa in bici è il traffico, perché poi tutto il resto, salite, all'inizio qualche salita in più non è un problema. Sarà difficile acclimatarsi perché arriviamo e non si capisce bene se si può pernottare dentro il parco, quindi un po' timore di non riuscire a fare quota, e poi comunque è un 6.000 metri, che non abbia ghiaccio o difficoltà alpinistiche è relativo, perché poi la quota è comunque sempre quota. Dicono che quando vai in alta quota sei un malato, no? Sei un malato che cammina, che si muove, però sei malato, perché comunque il tuo fisico non può sopportare quelle fatiche e quelle carenze di ossigeno che ci sono lì. Questi record consistono anche nel fatto che durano 20 ore, 22 ore, 26 ore, 30 ore e non si dorme per quel periodo lì. E quindi tra il sonno, la fatica, lo sbalzo di temperatura, lo sbalzo di quota e la mancanza di ossigeno nell'organismo, cioè... E lì è la chiave di volta di From Zero to, cioè quindi attaccare la montagna, attaccare grandi quote dopo aver percorso chilometri e chilometri in bici. Nel mentre si stanno portando avanti una serie di valutazioni riguardanti l'acclimatamento. Con Nico abbiamo visto che in quote molto alte, soprattutto sopra i 4.000-4.500, il fisico si stanca troppo, si debilita, e quindi abbiamo cercato di trovare un equilibrio del suo sistema nervoso autonomo legato all'aspetto fisico e psichico anche in quote 3.500-4.000 metri dopo sforzi, dopo che lui sale e scende, e monitoriamo questo parametro per avere un riferimento su come Nico è acclimatato alla quota. Kilimangiaro non è una montagna alpinisticamente difficile, la parte difficile era quella organizzativa. Dall'Italia iniziamo a fare tutto un discorso organizzativo, teorico. Dopodiché quando si arriva là, in questo caso sul Kilimangiaro a Moshi,
Molte volte viene stravolto parte di quello che si è organizzato dall'Italia perché ci sono vari problemi. E qua, guarda qui in cima, qui. Guarda qua dove metto il dito qui, c'è scritto Kilimangiaro, lo vedi? Lì. Ecco, io sono qua. Ehi, fammi vedere nonno. Grazie. Fa niente. Tanto in Africa li fanno sempre 2 giorni dopo. Ciao. Ciao Mati. In questo caso a Moshi di problemi c'erano molti perché le guide erano molto rigide, quindi si poteva entrare solo con loro. From our camp straight to the crater, it's going to be 5 hours or 4 hours, but it's hardest. Capito? 4-5 ore ma veramente dure da arrampicare. Technical? Yes. Lot? Yeah, from the camp. Sostanzialmente il Kilimangiaro deve essere scalato con un'agenzia, con delle guide, e con tutto uno staff di Sherpa, chi monta la tenda, chi dà da mangiare. Noi però, volendolo fare in velocità, tutto questo per noi era impossibile. Nico arrive, change by bicycle and running and go. Is this okay? No, you know what? If it's going to be, you wanna me to bring you up to Branco and then you go yourself. Yeah. It's going to be dangerous for me because if you lost the way anyway, it's going to be I lost my license in the national park in the government. And you come with So me? I want to come with you. Yeah, you can, eh? 2 times. 2 times. What two times? 2 times. So you want to pay me 2 times. Hai già pagato? Yeah. Hai già pagato lui? No problem. Tranquillo. Era impossibile andare in vetta senza andare con un'agenzia, senza andare con delle guide. Siamo andati fino in vetta con queste 2 guide che, poverino, non erano abituate a farlo in 3 giorni, infatti erano abbastanza sfinite. Soda pop, dumb from a pinball machine. 16 tons bending down my back, hotel the green. It's only 15. I'm a running man. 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 I'm a running just as fast as I can. Le prime guide che sono salite con Nico per la parte di acclimatamento non stavano dietro a Nico, quindi abbiamo dovuto risolvere il problema di avere qualcuno che andasse con lui dal campo base alla vetta a una velocità sostenuta. Fortunatamente abbiamo trovato questo ragazzo tanzaniano, Gaudens, ex recordman del Kilimangiaro, prima di Kilian Jornet e di Karl Egloff, e lui era l'unico che poteva accompagnarmi in velocità fino sulla vetta. Essendo anche guida, era autorizzato dall'ente parco a poterlo fare. So also I told him that you will have also to pay for those 3 days which will be making the exercise. So it will depends on, you can use 3 days or 4 days, but you will have to pay for the minimum. 5, 6. Yeah. Siamo stati obbligati a farlo in un giorno perché dovevamo uscire entro la sera alle 6, perché come un parco giochi la montagna del Kilimangiaro apre alle 6 del mattino e chiude alle 6 di sera. Tutto era piuttosto complesso a Moshi.
disegna e scrive i cartelli. Perché? Perché dobbiamo assolutamente scrivere dietro la nostra macchina attenzione ciclista. Almeno segnaliamo che c'è un ciclista davanti alla nostra macchina, sperando che non lo tirano sotto lo stesso. Andiamo da un negozio di stoffe, compriamo una stoffa bianca e a quel punto chiediamo chi poteva scrivere questo cartello e ci dicono sì, c'è il Breiter. Once Pole is like, excuse me, sorry. Okay. Yeah. Pole is done. Slowly. Thanks a lot. May God bless you. May God bless you. Thanks a lot. Oltre al team, diciamo quello più vicino, che era composto da Luca, Andrea, il nostro autista Agi e il nostro regista cameraman Morgan. Avevamo un secondo team di supporto che era partito 4 giorni prima, che era composto da Giovanni Storti, da Dino Bonelli, il fotografo, e da Luca e Gabriele. Loro, dovevano essere di supporto sulla parte di montagna. Ogni tanto mi trovavo questi bustoni con scritto pizza, non so dove hanno preso queste buste, dove trovavo dentro tutto, quasi tutto, perché alcune cose non c'erano di quello che avevano detto, probabilmente aveva fatto gola a qualche locale che si era mangiato. Chi è che porta su questa roba? Su i portatori, o Dino, che mano a mano la lasciano nei vari campi base tendati. Dino, eccoci qua. Quindi sarà un'avventura, perché devi farti 400 km, perché c'è un'umidità incredibile, perché c'è un terreno che cambierà ogni 2 minuti. Piove, e speriamo non piova. Se piove diventa lo show, perché ci sono i cani randaggi, sperando non in qualche altro animale strano. Ed è determinante che tu arrivi qua in una condizione accettabile. Quindi magari io considererei di arrivare alle 5 in modo che un'ora intanto gli altri operano per fare. Dopo i 3-4 giorni di acclimatamento sono sceso, abbiamo preso il mezzo, abbiamo fatto questa lunghissima strada verso Tanga. Partiamo da Moshi, facciamo questo viaggio lungo 7-8 ore. Non qui a terra, io sto dentro questa. E qui c'è anche il sacco pieno. 50! Muzungu chi c'ha? 50! Non siamo sul mare, vuoi dire al mare? Ecco, non hai guardato a spese. Range Rover parcheggiati. Non ho ancora visto un Range Rover in Africa. Ma ce lo potremmo permettere, Nico? Non so. Vai, lascia fare. Le gambe a pezzi, minchia le gambe. La cosa più dura è arrivare a Luca, possiamo stare qua 3-4 giorni? preparazione ottima. Io mi sento che devo stare qua. Madonna, se vuoi che ottengo il massimo della prestazione. Devi ottenerlo domani pomeriggio. Quindi continui a mangiare patate, riso, poi dentro avocado, frutta secca, banane, poi ogni tanto pane, burro d'arachidi. E la marmellata la vuoi? E anche marmellata no, perché non ne mangio nessuno. Siamo partiti intorno a mezzogiorno, sì. Abbiamo optato per partire verso mezzogiorno facendo i calcoli per arrivare entro il pomeriggio in vetta. Il problema è o partiamo all'1:30, alle 2, arriviamo là,
verso le 6 il parco è aperto e saliamo, però questo comporta un sacco di problemi, i rischi che arriviamo su tardi, i rischi di non beccare più nessuno nel percorso e soprattutto esci col buio, devi scendere col buio. Oppure l'alternativa che ci hanno dato è quella di partire prima, arrivare lì verso le 3, sperare che qualcuno ci apra il parco. Ma non ci hanno dato questa alternativa, perché non siamo ancora sicuri. No, il problema è saperlo con certezza, perché sennò poi cambiamo l'ora di partenza. È inutile che arriviamo lì alle 3 di notte, che poi dobbiamo aspettare 3 ore lì fermi, che fino alle 6 non ci fanno passare. Ah no, quello. L'ideale è partire a mezzogiorno, arrivare là verso le 3, ipoteticamente, perché comunque in questo percorso calcolare qualcosa tra la polizia, la strada, tutto quello che c'è intorno a questa strada. I 100 km sono tutti sali e scendi, quindi è abbastanza... Però devo essere sincero, sarei più tranquillo arrivare là prima, perché se per caso succede qualcosa e ritardiamo è un caos arrivare in cima. Lo so. Vabbè, vediamo. Ci aggiorniamo domani mattina, dai. Buonanotte. Notte. Buonanotte. Notte. Il giorno dopo arriviamo nella spiaggia che avevamo trovato, ma c'era la bassa marea e il mare non c'era più e quindi una palude. Ce la faccio portarla in cima al chili, ma devo tenerla in tasca però. Hai visto? Ha rotto il tubolare, cazzo. No, i zim. È il tubolare. Nico, fermati, Nico. Ti sta perdendo schiuma. Vai, andiamo avanti. Magari riesci a tappare. Quello purtroppo non si può cambiare solo con il copertone, dobbiamo cambiargli tutta la ruota. Vai Nico! Gonfiami l'altra, va. Ok. L'altra è gonfia. Sì, ora la gonfio, tranquillo. Pronti via, fuori AMA, Veneto, diventa lunga arrivare al campo base. Ho squarciato il tubolare, vaffanculo. Andiamo a merda sulla strada. Ho dovuto mettere una ruota in alluminio con il copertoncino, quindi quello che avevo guadagnato di peso l'ho perso subito. Cazzo, pesava 1 chilo in meno quella ruota lì.
Beh, traffico, guidano malissimo e mezzi pesanti. Non sono molto abituati ad evitare le biciclette, sono le biciclette che devono evitare le automobili, invece da noi non sempre, ma spesso le automobili cercano di evitare le biciclette. È la strada principale della Tanzania, che è quella che dalla capitale, dal mare, va verso Moshi e Arusha. Quindi è molto trafficata, camion, mezzi pesanti, auto, biciclette, passa tutto di lì. Sono le 14, 2 ore, siamo a 53 km. La Puglia! Riso al curry. Com'è? Buonissimo. Sì. Sensazioni all'inizio bene, l'asfalto bello, i primi 100 km, c'era il vento contro, ho cominciato a spingere e è iniziato a venire mal di stomaco, ecco. E niente, il giorno dopo si sveglia e dice ma ho un po' di mal di pancia, non sto bene. E io dicevo ma come mai? Scusa, ieri abbiamo mangiato questo, quell'altro, abbiamo controllato tutto. E lui dice ah no, ho mangiato un gelato verso le 10 di sera. E noi bravo. E lì mi è venuto in mente, ma forse il gelato che ho mangiato la sera prima non era proprio il massimo. Gli chiedo a lui se ci fermiamo in una farmacia, qualcosa del genere. Poi adesso mangia il riso, ci fermiamo. Quindi tramite delle ragazze che abbiamo trovato per strada ci hanno portato a una farmacia. Ciao, tutto bene? Wow. Piacere, io mi chiamo Lori. Poi è stato divertente perché mentre che pedalavo sono stato affiancato dal furgone strapieno di gente locale che diceva questi dove li hanno trovati. Oh, ciao! Saluto. La bicicletta. Tanti auguri, bello! Quindi fino a Moshi vai con bicicletta? Non è stanco? Come mai così con la bicicletta? Ma io salgo, tu vieni in Com'è il centro? E si stava disidratando, quindi si diceva che faceva fatica, che era stanco, ovviamente tutto questo era collegato a quell'aspetto qui. Mi sono fermato, ricordo una specie di autogrill lungo la strada dove Maybe I think the problem is for the bananas. Yesterday evening he ate ice cream. Ice cream. And È messo male? sono andato avanti. Ha detto che tanto tra un quarto d'ora dovrebbe essere. Adesso andiamo avanti, te lo prendiamo e torniamo indietro. Abbiamo trovato questo sorta di Imodium tanzaniano, quei pastiglioni enormi rossi che In effetti hanno funzionato, anzi hanno funzionato per giorni anche dopo, quindi niente, non so cosa ci sia in quelle pastiglie. Però... Meno male che non erano supposte. Nicola, che sei Ah sì, ok, forse hanno qualcosa da vedere. Riso basta. Sì, dopo sono stato meglio, però comunque ho perso parecchi liquidi e quindi credo che non si riesce in un giorno, soprattutto pedalando sotto il sole, a reintegrare quello che ho perso, però vabbè.
insomma ingrana e riparte, iniziamo ad avere un buon ritmo e iniziamo a macinare chilometri. Sulle luci là. Le trovate? Marse, ho fatto un impianto luci. Vanno piano, vanno piano. Adesso va piano. Ah! Bravo! Questa volta! Beh, la strada ha cominciato a diventare l'asfalto più brutto, più ruvido, quindi si sentiva molto di più le vibrazioni sulla bicicletta. La cosa che più mi dava fastidio, perché poi questi rallentatori delle automobili, che ce ne sono tantissimi, poi oltretutto non sono delle gobbe uniche, ma sono divisi a blocchi con questi rallentatori molto corti, quindi non puoi evitare, non puoi saltarli perché sono troppo lunghi. Saranno stati 300, 400, non finiva mai. 10, 20, 30, poi diventano pesanti per la schiena, per le braccia, per tutto quanto, quindi quelli hanno dato parecchio fastidio. Ho sempre sbagliato a tagliare la bocca. Ok, guarda che fantastica. Riso e avocado. Che spettacolo. Se sa come gliel'ho fatto non lo mangia. Sta di mamma. Sta di cazzo. L'ha fatto andare fuori strada.
siamo fermati per cambiare l'autista. E, intanto che aspettavamo l'autista mi sono fermato, ho mangiato qualcosa e in un attimo sono arrivati tutti i vari locali e chiaro mi si chiedevano questo qui che cavolo starà facendo. Il secondo trattamento era molto improntato a riportare l'atleta in equilibrio su quell'aspetto importantissimo che è il sistema nervoso autonomo. Quindi lì ci siamo fermati, ha bevuto, ha mangiato ed è stato trattato per una ventina di minuti. Sì, mi ricordo che c'era un sacco di gente che si faceva domande, chiedeva, guardava, curiosi. C'è il succo di luci. Una volta che è ripartito, quindi in equilibrio sotto tutti gli aspetti, insomma, si poteva affrontare l'ultimo pezzo per arrivare al campo base. Sembra fatta apposta a Moshi. Arriviamo vicino a Moshi, inizia a piovere, vento, tempo difficile, diciamo a Nico di proseguire da solo perché noi dobbiamo staccarci un attimo per andare a prendere Gaudiens. Quando stiamo prendendo Gaudiens chiama che ha forato. Porca, stiamo arrivando. Ha bucato. Porca puttana. Horus Energy. Con questa pioggia, bici forate, lui che iniziava a essere stanco e eravamo però sotto, insomma si stava iniziando a entrare nel parco del Kilimangiaro. Ma lui viene giù così? Sì. Non ha niente? Sì, ce l'ha la borsa. In the other way, the other side. The other side. This side, yes. Ma no, sono spaccato, cazzo, la storia lì. Porca puttana. Dal distributore in qua. Alright? Yeah. Ci sta tutto. Sostituita la gomma, ripartiamo, entriamo nel parco verso il gate del Kilimangiaro su questa strada fatta a schiena d'asino, non asfaltata ma di una terra rossa scivolosa con l'acqua e quindi Nico pedalava ma la gomma dietro continuava a slittare, scivolare. Non potevo zizzagare perché mi scivolavano le ruote, cioè avevo una ruotina da corsa da 28, pur che sia un pochino più grossa del normale ma è comunque sempre slick e su sassi, fango, diluvio, cioè scivolava ovunque. Bravo, leggero e vai. Pensa a René che ti dice dai, non mollare. Una volta arrivati a Umbro Gate, qua abbiamo questa ora per cercare di azzerare tutto. Stava diluviando, per fortuna c'era questa specie di capanna all'entrata del gate.
A questo punto era stanco ovviamente non solo per i chilometri ma anche per lo stress del traffico, il tempo, la strada, le forature. È provato che quando il sistema nervoso autonomo è più in equilibrio, l'adattamento alla quota è migliore. Quindi il mio trattamento, tutto ciò che faccio, anche i riposi che gli do, è sempre diciamo in funzione di la ricerca di un equilibrio psicofisico migliore possibile. Quando voglio una buona, hata kidogo mvua kuna, kila anayetoka kule kuja ni vumbi tu, kwa na mmejaa vumbi mwili mzima. Cazzo di permessi, si credono di essere l'Everest. Sono 12 gradi. Mi ricordo che faceva parecchio freddo, poi stava diluviando, io ero bagnatissimo. Partono di corsa, pioveva tantissimo, umidità, freddo, mi ricordo un sacco di freddo, quindi in mezzo alla notte entrano in questa foresta e basta, li lasciamo lì. Ho fatto un tratto, poi ero troppo vestito, mi sono svestito subito, comunque mi ricordo che diluviava veramente forte, c'era 20 centimetri di fango, era anche difficile poter correre, si scivolava ovunque. La pioggia fino al primo punto di controllo, che è Umbwe Cave a 2800 metri, quindi avevamo fatto circa 1000 metri di dislivello. Mi sono fermato, ho trovato il mio pacchetto di pizza con scritto pizza, con dentro da mangiare, da bere. Poi a 3.000-3.200 metri siamo usciti dalle nuvole come ogni giorno sul Kilimangiaro. Oltre 3.000-3.200 metri si esce dalla parte di nuvole dove sotto piove e sopra è bellissimo, tutto sereno. Very hot now. È venuto giorno, ho cominciato a uscire il sole, faceva, mi ricordo, anche parecchio caldo, infatti mi sono tolto il giubbino che avevo, tutto quanto, fino a Barranco. Barranco mi sono fermato, ho trovato il mio pacchetto di pizza. Mio friend Nico. Running now. We're already going Barranco. Bravo Nico.
Yes. I hope arrive to the top. Yeah. You can arrive. I don't know. You can arrive. Don't worry. Bye bye, thank you very much. Kwaheri. Asante. Jamani, kwaheri. No, Gausen è stato molto simpatico anche. La prima parte, lui era bello fresco, poi comunque un bell'atleta, aveva appena fatto una maratona, oltretutto con un tempo strepitoso, 2 ore 17, la prima maratona che ha fatto in 2 ore 17, quindi era un bell'atleta Gaudens. Aveva la camera in mano e quindi ogni tanto mi sorpassava, faceva un allungo, andava avanti magari 50 metri, poi mi filmava e mi incitava anche, no? Dai, Ale, Nico. Good. We find the arrow. Woo! Nice. Also today, nice weather. Yeah, very nice weather. I like it. Nella parte più in alto, verso Sopraro Glacier, ogni tanto si metteva a cantare. Good job. Don't worry about the things. Everything's gonna be alright. Good. Mi teneva un pochino allegro, ha cantato quasi fino in vetta, poi anche lui ha mollato un pochino. Are you good? Okay. Yeah. Also me, I'm tired. It's very hard today. Yes. It's very hard here? Yeah. It's far away, yeah, sure. You can look. Sometimes a stone fall down here. This is a dangerous place. But we are already past the dangerous place with Nico. Nico is fit. Wow, fit. I see, I look you now. You're fit. I think you can conquer. Yeah. King Mountain. Nico is a King Mountain. King Mountain, we make a good performance. King Mountain, as King Mountain. Nico is a King Mountain. He make a good performance. King Mountain, Nico is a King Mountain. Make a good performance. Woohoo! Oh, make a good performance. No! Woohoo! Back! Very high. Oh. Crater now. Here is a crater. A 5.005 circa si arriva al cratere, si fa questo pianoro, sembra di camminare sulla Luna, no? Ci sono i ghiacciai di fianco e il deserto in mezzo. Yes. C'è ancora la salita di fondo. Negli ultimi metri prima di raggiungere il cratere ero abbastanza provato. La parte in bici è stata lunga, la strada molto, molto difficile e brutta. La parte iniziale sotto il diluvio, correndo, mi ha abbastanza, diciamo, consumato.
davvero distrutto. Adesso sto quasi scollinando a Oruro Peak. Veramente molto lento, mi gira la testa. Bravo! Bravo Nico! Good! Good, good! Good! Yes! Ah. Woohoo! Super, super! Ah. Tan tan tan, Kilimanjaro, Ieri ho raccolto questa matanga e l'ho portata fino qua per ringraziare il Kilimanjaro. Thank you Kilimanjaro. Ari on the green, runs a pure caffeine. Soda pop, dumb on the pinball machine. 16 tons bending down my back, hotel me green. It's old and 15. I'm running,